Manuel è il nome dell'altra metà di me. Nella mia testa i tanti pensieri alla rinfusa faticano a trovare il giusto ordine tra le righe di questo foglio. Eri tante cose, ma l'unica veramente importante è che eri, sei e sarai sempre il mio fratellino, la metà del mio cuore e la vita per i miei genitori. È ancora così tutto assurdo e irreale. Non riesco a credere che tu non ci sia più. Vorrei potermi svegliare da questo incubo e trovarti nel tuo letto, accanto al mio, ma questo non succederà più. Sono arrabbiata, tanto arrabbiata, perché non è giusto morire così. Avevi una vita intera davanti, piena di sogni e di progetti da realizzare. I tuoi 23 anni non possono essere raccontati in poche righe, nemmeno un libro intero basterebbe. In questi giorni in tanti mi hanno chiesto di descriverti e io ho sempre solo usato due parole. Manuel era uno spirito libero. Sì, perché tu lo sei stato davvero, fin da piccolo. Eri un bambino vivace e testardo, a volte ingestibile e scontroso, ma dall'animo buono. Avevi occhi puliti e sinceri. Per questo chiunque abbia avuto la fortuna di conoscerti ti ha amato e accettato per quello che eri. Così speciale e unico al mondo. Amavi la semplicità e la concretezza nelle cose e nelle persone. Un'anima limpida e buona, nascosta dietro la corazza da duro che mostravi e che solo in pochi sono riusciti a distruggere. Eri solare, caparbio e inarrestabile. Niente e nessuno poteva impedirti di raggiungere ciò che volevi. Vivevi in un mondo tutto tuo, un mondo che io, mamma e papà stiamo scoprendo adesso, che non ci sei più. Perché sei sempre stato gelosissimo delle tue cose e a pochi hai permesso di entrare nella tua vita. Nessuno doveva sporcare o rovinare la leggerezza e spensieratezza dei tuoi spazi. Sonny è stato uno dei pochi che ha saputo prenderti. Con lui ti sentivi capito e al sicuro. Avete ricordi bellissimi voi due, che nessuno vi toglierà, nemmeno il vostro modo buffo di chiamarvi. A te bastava poco per essere felice, cuffiette nelle orecchie con la tua musica preferita e una tavola sotto i piedi. Sulla strada, in mezzo al mare o sulla neve poco importava, era lì che ti sentivi libero, vivo e te stesso. Sul petto ti sei tatuato la frase che più ti rappresenta, live for yourself, vivi per te stesso ed è proprio questo che hai fatto fin da quando sei nato. I tuoi 23 anni li hai vissuti a pieno, al massimo, con leggerezza ma anche coscienza. Non ti sei mai fatto mancare niente, amavi la musica, il sole, il mare e la sabbia calda sotto i piedi. Quando potevi, e anche solo per evadere dalla routine, prendevi la tua dorata golf e sparivi. A nessuno era dato sapere dove ti rifugiavi, ma tornavi sempre con il sorriso. Desideravi scoprire il mondo insieme al tuo fedele compagno di viaggio, lo skateboard. Con lui hai attraversato strade nuove, visto posti che hanno soddisfatto la tua irrefrenabile curiosità. Sognavi l'America? Quello sì che sarebbe stato il tuo posto. Angelo mio, ora potrai viaggiare dove e quando vorrai, senza più bagagli né biglietti, ma solo aprendo le tue grandi ali. Provavi un amore profondo per i tuoi cagnoloni. E anche loro percepiscono che qualcosa è cambiato in questi interminabili giorni. Non sentono più la tua voce chiamarli la mattina o al rientro dal lavoro. Hai lasciato un vuoto immenso anche nei loro cuori. Un ragazzo umile dal cuore d'oro. Tutti così ti descrivono e ricordano. Posso affermare con certezza che l'unico vero sballo, tuo vero sballo, era la vita. Dio, quanto amavi la tua vita e quanto eri felice. Chiedo scusa se da quando te ne sei andato le tue gigantesche maglie e felpe sono diventate il mio rifugio, l'unico modo che mi rimane per sentirti vicino a me e al sicuro in un tuo immaginario abbraccio. Abbraccio che faticavi a darmi perché le smancerie non facevano per te. Il nostro rapporto era unico quanto strano e complicato. La nostra comunicazione codificata e a volte risultava indecifrabile persino a me. Io così fisica e bisognosa del contatto, tu così impostato e rigido. Perdonami se non sono riuscita ad essere la sorella e la complice perfetta. Avrei dovuto ascoltarti di più, baciarti ed abbracciarti tutte le volte che sentivo di farlo. Ora non mi resta che guardare i tuoi video e ascoltare i tuoi audio per sentire anche solo per pochi secondi la tua voce e la tua risata contagiosa che ad oggi mi manca da morire.
Ero per terra sorellona capace di risolvere tutti i casini che combinavi, ma questa volta me l'hai fatta troppo grossa. Non so se sarò in grado di trovare una soluzione a tutto questo. Non so se avrò la forza di rialzarmi e andare avanti. In questi giorni mi sembrava di sentirti. Quando un genitore ti chiede di non fumare, ti sta chiedendo solo di vivere più di lui. Quando un genitore ti chiede di non uscire con determinate persone, è solo perché quelle persone potrebbero farti del male. Quando un genitore ti chiama più volte al cellulare, non lo fa perché vuole darti fastidio. È solo che la sua anima freme nel saperti a casa sano e salvo. Un genitore non ti dà mai il peggio, né te lo augura. Un genitore ti ama e ti supplica di avere una vita migliore e più felice della propria.